Sinistra 4,30 Tornante destro 50 Destra 6,per Sinistra 5,per Stai dentro,destra 6,50 Sinistra 5,e,non ritardare Tornante sinistro 100 Destra 5,70 Taglia molto sinistra 4,50 Tornantone destro,veloce 100 Non ritardare,sinistra 2 50 Sinistra 5,per destra 6 50 Destra 5 lunga,in Sinistra 6 lunga,in Destra 4,corta 100 Destra 4,50 Sinistra 4,100 Sinistra 4,in Destra 3,corta Diventa 4,30 Ritarda poco Sinistra 4,150 Destra 5 Dopo ponte,50 Indosso E occhio che salta Per sinistra 5 In Destra Sinistra 5 100 a vista A vista,le in fondo Destra le 6 Lascia 70 Si,destra 2 Apre Per Sinistra 6 Lascia E Sinistra 5,70 Alla casa Anticipa Sinistra 4,sinistra 4 Più Per Destra 6 Finta 30 Destra 6 Per sinistra 5 Per Destra 6,50 Ai cartelli Destra 6 Per sinistra 6 Per Sinistra 6 Per Sinistra 6 In destra 4 No 50 a vista A vista Sinistra 5,70 Destra 4 50 Sinistra 3 Gira 100 Stai dentro Sinistra 5 In Destra 4 Meno Lascia Per Via che va Destra 6 50 Sinistra 6 100 Sinistra 6 70 Destra 6 100 Cicane Entra da sinistra Destra 5 100 Destra 5 Lunga 100 Sinistra 4 In destra 3 No Per Sinistra 5 Finta 50 Sinistra 3 Gira 50 Destra 4 Più Per Sinistra 6 50 Destra 5 Su Dosso Per Sinistra 5 Sì In Non farla Destra 4 Cagliano diventa 2 Apre 100 Sinistra 5 Lunga Lascia Entra Dosso Vai 100 Occhio Occhio alla balla Sinistra 1 E da qui in poi c'è il bracciolino In Sinistra U Destra 1 50 Destra 5 30 Sinistra 4 Per Destra 5 Per Sinistra 4 Lunga Le viole chiude 30 30 Destra 5 30 Destra 3 Più 50 Ritarda Destra 4 No 70 No Sinistra 3 Per Destra 4 Lunga 30 Destra 5 Corta In Sinistra 4 Corta E al cartello Anticipa Sinistra 2 Per Torna Antone Destro Adesso Tempo di prima 50 Sinistra 3 Apre Vai 30 Sinistra 5 Piena 50 Destra 3 Meno Per Vai Destra 5 In Sinistra 3 30 Al vuoto Destra 4 30 Sinistra 5 70 Sinistra 2 No 50 Sinistra 3 No 30 Alla casa Destra 5 Piena 30 Al cartello Rovescio Occhio Destra 2 Apre 30 Destra 4 50 Destra 5 50 Destra 4 In sinistra 2 Su ponte In Sinistra 4 Vai 50 Sinistra 5 50 Ritarda Destra 4 Più No 80 A vista A vista 4 Meno Meno Occhio Per Destra 6 Destra 6 Lascia 30 Destra 3 No 50 50 Sinistra 3 Più 50 Ritarda Tonantone Destro 70 Destra 4 No 50 Sinistra 5 70 Sinistra 6 100 Tornante Sinistro Per Peggio di 2 4 Apre 50 Sinistra 5 Lunga 80 Al cartello Sinistra 5 50 Ritarda Destra 4 Più 50 Destra 4 Meno 30 Destra 2 Butta 50 Sinistra 5 Corta Per Sinistra 4 Corta 50 Sinistra 3 100 Sinistra 4 Chiude 50 Destra 4 Corta Lascia Per Destra 5 Per Sinistra 5 50 Destra 4 Destra 4 Più Lunga Sinistra 5 Finta 50 Ritarda Sinistra 3 Più 30 Destra 3 Più Apre 70 Sinistra 5 Al vuoto Al vuoto Destra 5 In sinistra 2 Corta 50 Alla casa Anticipa Destra 2 In Sinistra 2 Per Destra 2 Apre Per Sinistra 5 100 A vista A vista A rotto Anticipa Destra 5 Meno 50 Sinistra 5 50 Non farla Sinistra 5 E Sinistra 4 Lascia Per Sinistra 5 30 Sinistra 4 Corta 30 Destra 4 E Destra 3 Più Lascia In Destra 3 50 Sinistra 4 Corta 100 Destra 3 Corta Per Destra 5 30 Sinistra 2 100 Stai a sinistra Che salta Occhio In fondo Destra 2 Per Sinistra 2 Per Sinistra 4 Corta 30 Ritarda Destra 3 Lunga Gira Per Sinistra 4 Per Destra 4 Lunghissima In Sinistra 3 Corta Salta in fondo 30 Salta Non esagerare Qua Tornantone Sinistro 30 Destra 3 Su Ponte 100 A vista A vista Sinistra 3 Per Inversione Destra No Destra 5 100 A vista Nel suo tempo Di prima Continua a stare lì Sinistra 6 Stai dentro E continua a stare lì Per Sinistra 6 Stai lì 50 Destra 5 50 Ritarda molto Sinistra 4 100 A vista A vista Destra 5 50 Destra 3 50 Ritarda molto Sinistra 4 Entra il cartello 100 E poi tutto pieno Sinistra 5 Bravo Per destra 6 Tutto pieno Per sinistra 6 150 Tutto pieno Finole Chicane Chicane Destra 4 Destra 4 Importante E poi tutto pieno Sinistra 5 Continua a stare lì In sinistra 5 Sempre vicino 50 Sinistra 6 70 Destra 5 50 Sinistra 5 Corta In destra 5 In attenzione Chicane Entra da sinistra Destra 5 100 Manca 5 km Chicane Entra da sinistra 50 Sì Destra 4 Per sinistra 5 Corta 100 Ritarda molto Destra 3 Due tempi In secondo Chiude Per Sinistra 4 Finta 50 Ritarda Entra Destra 3 Chiude In Sinistra 4 Finta In Destra 3 Corta 50 Ritarda Tornantino Sinistro Sì 70 Ritarda Sinistra 3 Meno In destra 3 In destra 3 Terzo tempo di prima Per sinistra 4 Per Non fare a destra 4 diventa 2 50 Sinistra 5 In destra 4 Corta Per Per sinistra 5 Destra 6 Destra 6 Sinistra 3 Gira Diventa 4 50 Ai sassi Sinistra 3 Corta 100 Destra 5 Alle case Diventa 3 Più vai 70 70 70 Sinistra 5 70 Sinistra 4 Lunga Ray Chiude Per Destra 5 Lascia 30 30 30 Destra 4 Lunga 70 Destra 2 Più più Lunga Scivola Quella lì Per Sinistra 5 80 50 Destra 3 Scivola Per Sinistra 4 Lunga Ray Chiude Per Destra 3 Lunga Per Sporca Destra 5 80 Destra 4 In ritardo Sinistra 2 Corta Per Via sinistra 5 Piene Giù tutto Andiamo 100 Destra 4 Lunga Diventa 5 Vai 100 Alle gomme Sinistra 6 50 Destra 6 È il muro Destra 4 Per Sinistra Tre lunga Chiude 50 Poi tutto pieno Sinistra 4 Un chilometro e mezzo Per Sinistra 5 100 Ritardo A destra Tracorta Per Sinistra 3 Chiude Per Destra 4 E Destra 3 100 Ritardo a sinistra 4 100 Ritardo a sinistra 3 50 Ritardo a sinistra 3 30 Destra Destra 4 50 Occhio la macchina La macchina Sinistra 3 30 Destra 2 Più lunga 50 Sinistra 4 Corta 70 Sinistra 2 Apre Per Destra 4 Finta 50 Sinistra 2 Per Per Ritardo a molto Destra 2 Lunga Chiude 50 Ma che abbiamo finito Destra 3 Corta In sinistra 2 Chiude Stop